mattino è un nuovo giorno lontano una rossa semisfera fa il suo quotidiano ritorno una rondine vola bassa e sparisce dietro un mucchio di fieno ma non si sa dove vada l'area cristallina troppo fresca solleva appena e poi li riposa i frondosi rami d'un vecchio salice è un mattino come tanti ne verranno come tanti ne passeranno ma questo è diverso sarà diverso ormai la semisfera è il sole che illumina splendente questa vallata senza rose e senza viole un contadino è uscito col solito indovidente e si reca nei vicini campi avidi del suo sudore ma questo è un mattino che è già passato un mattino che non può restare come tutte le cose belle che non fanno rumore